E' pronto? Faccio una cosa, scontate un po'. Un momento di pausa per i buoni, per farci riposare un po'. Il grande maestro come fa la ferratura a caldo? C'è una cosa che in città non vedrete. Gli anni senti. Il suo bambito ti vedo un po' sponzonata da voi. C'è una cosa che in città non vedrete. Un po' spazzire ilo bel concetto è un po' spazio. Un po' spazzia. Un po' spazzia. Un po' spazzia. Un po' spazzia. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti